C'è una chitarra di pedagli Portala e scordala Allora, quindi stavo dicendo che è possibile intonare un pezzo totalmente intonato Con una chitarra totalmente scordata Quindi se il mio assistente è pronto Ingenzo la chitarra L'ho ricordata? Ingenzo non devi scordarla, devi scordare le corde Prendi questa chitarra e scorda le corde Sbrigati, non pensi nemmeno che è fatti Comunque stavo dicendo che è la scuola Comunque, stavo dicendo che noi stasera suoneremo un pezzo totalmente intonato Con una chitarra e scorda Quindi sei il mio assistente Vincenzo la corde Vincenzo non devi scordarla Non devi cambiare la cordatura Non devi devi giocare Vincenzo Cambio Quindi noi suoneremo questo pezzo Noi ti dimostreremo questo Perchè il cabaret non è soltanto il momento Il cabaret è altro momento per fare degli esperimenti Comunque, ci siamo? Perfetto Vincenzo l'abbiamo scordato? Ok, vincenzo Vincenzo che cosa fai? Vincenzo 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 D'accordo! Va bene, cambiamo accordo. D'accordo. Ho detto cambiamo accordo. D'accordo? Ho detto cambiamo accordo? D'accordo! Ho detto cambiamo accordo musicale. D'accordoooo! Prendi, prendi il mio! No, io ben sogno, ben sogno, no? Non mi raccoglio. Prendi il mio! No, prendi il mio! Se sei suonato prendi il mio! Io vado a dormire due! Prendi il mio! Prendi! Bocamola, prendo la molla! Di me voglia, di me voglia! Vabbè, mi prendi qualcosa per appoggiare il piano? Dupido, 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 Dupido! Vabbè. Ah, ti stavo dicendo un occhio, suonarevo un pezzo, intonato, con una chitarra, ascoltate, e questo è questa. Il pezzo si chiama Femme, da Riccardo Mariante. Femme, mia dolce e cara amica, su dammi l'acqua, stasera per cantare. Dimmi, no, è un uomo che ti prega, su fammi questa sera, il dono dell'amor. Dimmi, no, l'amor mi rende pazzo. Su, prendi questo dono. Questo pazzo, pazzo, il romo va di più. Dimmi, no, se c'è chi ne è i migliori, t'attacchi a stigolo. Ma i migliori non vedo. Dimmi, no. Dimmi, no, tu sei proprio la… Dimmi, no, mi ferme, non. Dimmi, no, ti voglio bere tonio. Dimmi, no, ti voglio bere tonio. Dimmi, no, scusa. Grazie